Raggiungere l'avamposto. Eccolo qua. Ci stanno aspettando. Eivor, sei sano e salvo. Vabbè, posso sperare. Sono venuti da tutta l'Inghilterra. Avrei mai creduto, Eivor, che avresti unito Sassoni e Norreni sotto il tuo nero vessillo piumato. Temono la tirannia del re Enfo. Li schiaccerebbe sotto il suo dominio e li soffocherebbe con il credo in Dio. Quindi qual è il piano, Eivor? Quando è la loro festa? A poche notti, ma i festeggiamenti sono già iniziati. Dobbiamo attaccare ora. Non è saggio. I soldati pattugliano il villaggio. Che sia la notte della festa, col favore dell'oscurità. Colpiremo in quel momento. Ubba non sarà morto invano. Attendiamo le tue istruzioni, Eivor. Discutiamo del piano e attacchiamo. Devo prima parlare con i miei alleati. Prima saluterò i miei alleati. Bene. Torna da noi quando sarai pronto. Sì. Tu credi alla re dei Sassoni? Ubba è davvero morto? Sì. Alcuni dei sopravvissuti. Giedrich, dopo Rochester non sapevo se saresti tornato. Ho scelto di schierarmi. Preferirei sposare un orso che vedere la mia terra in mano ad Alfred. Guthrum calpesterà le ambizioni di Alfred come fossero erbacce. La mercia potrà crescere ancora. Chissà, forse un giorno sarò il re di tutta l'Inghilterra. Re Giedrich, l'ubriacone. Brinderemo a te. Voi teneri giovanotti inglesi vi siete fatti... Voi piscialletto sassoni, eccovi un vero guerriero! Vili, quali storie stai raccontando a questi ragazzi sassoni? Non farmi pentire di averti voluto Jarl. Eivor, sai bene che mi porterò i segreti della tua infanzia sulla pira. Bene, non sia mai che qualcosa possa accaderti in questa battaglia. Ah, quali sfacciate insolenze tra voi due! Ridete in faccia al pericolo, in barba alla signora morte. Oggi renderò fieri mia madre e il mio lord, Eivor. So di non essere stato il migliore dei figli. È bello vedervi allegri. Fatevi valere, amici miei, e banchetteremo insieme nella vittoria. Voi teneri giovanotti inglesi vi siete fatti accompagnare dalla mamma. Tefter, è bello vederti qui. Avevi la mia parola. Inoltre, la fede di Alfred è rigida. E lui non ama i pagani. Sei cambiato da quando eri un fanatico del tuo dio. Ne sono felice. Lo ero sempre stato, ma la mia fede era come un velo. E tu mi hai aiutato a sollevarlo. E oggi imparerai ancora. Vedrai come combattono i Norreni. Certo, non vedo l'ora di ammirarli. Voi teneri giovanotti inglesi vi siete fatti accompagnare dalla madre. Mia madre, vale dobbiamo... Eccoti qui, corvo. Yufvina, Yor. Sì. Il mio cuore gioisce, vi vedo in forma. Più che mai. Da quando abbiamo schiacciato lui. A Winchester, Alfred mi ha chiesto di fare lo stesso. E ora siamo qui per sconfiggerlo. Una moneta può cambiare faccia molto rapidamente. È sempre bene ricordarlo. Hai ragione, Yor. Alfred credeva di potermi usare, ma cambierà idea a Chippenham. Dobbiamo molto, lo so, non ne dubito. E con quest'ultima zuffa ripagheremo il nostro debito. Poi finalmente torneremo al nostro fuoco. Ah, tu saresti il benvenuto a Colchester, Bingley. Eivor, è un piacere vederti. Erke, Stu, mi avevate già ripagato a dovere, eppure siete qui. Lunden è più tranquilla e Stu ha sentito il richiamo della coscienza. Non potevo deluderti, Eivor. Non sarebbe degno di un uomo come me. Così, eccomi qui, con qualche riserva. E tu, brother? Anche il tuo arrivo mi sorprende. Mi sono assicurato che mio fratello giungesse nel Valhalla con onore. Il dolore è scomparso. Ma ora sono furioso! Ah, tu
saresti il benvenuto a Colchester, Billy. Meglio tu di quei tendi disbettici. Beh, se non dire la verità, ho scoperto una cosa che... Beh, Orlaff, accorre di nuovo in mio aiuto. Sono qui, ma non ne sono felice, Eivor. Questa è una festa cristiana, e le persone di qui non sono soldati. Io vengo solo per Alfred. La tua ambizione ucciderà degli innocenti. Ora sono tuo alleato, ma in futuro non lo sarò della mercia. Ho molto di cui pentirmi. Se non dovrò perdere la tua amicizia, ti libererò dal giuramento. Le schiave di oggi... Ah, Finir. Giungi fin qui per assistermi, amico mio. Ho fatto ciò che potevo per assistere il re Oswald. Lascio l'Anglia orientale in buone mani. Non hai intenzione di tornare? No. Quando ho sentito di un mitico guerriero che porta terrore fra i Sassoni, ho pensato di unirmi a te, se mi vorrai. Quando avremo finito con Alfred, prenderemo insieme. E questa volta, come compagni. Se sarà un futuro di bevute e banchetti, ti seguirò anche a Hel. Ok, mi sembra di aver parlato con tutti. E con lui la dinastia di Ragnar inizia a svanire. Eivor, sei sano e salvo. Sì, adesso possiamo andare. Discutiamo il piano per prendere Chippenham. Discutiamo il piano e attacchiamo. Studiamo la nostra strategia. Ma in ogni caso, Alfred è mio. Non ci aspettano. Non incontreremo resistenza lungo il percorso. Arriveremo silenziosi dai campi. Quando ci vedranno sarà già troppo tardi. I tuoi giovani sassoni presidieranno l'ovest. Sono ancora troppo teneri per affrontare la battaglia. I miei ricognitori hanno avvistato dei nobili che sono già arrivati per la festa. Bene. Se catturiamo i Thane, non ci ostacoleranno quando affronterò Alfred. E potremo convincerli ad appoggiare un nuovo re del Wessex. Penserò io, High Lord. Prendi te, Orlaff e Tefter con te. Potranno esserti utili per convincere i Thane. Brother, prendi Erk e Stowe e conquista la guarnigione. Non permettete a nessun soldato di entrare nel villaggio. Bene, Eivor. Sappiamo tutti cosa fare. Che le loro spade tremino davanti a noi. Sì. Oggi, l'ultima resistenza del Wessex crollerà! Sì, vi seguo, Eivor. Anche io. Siate lupi feroci e corvi spietati! Siate saldi, forti e incrollabili! E insieme, vinceremo questa battaglia! E ricordate, Alfred è mio! Si dirigano al villaggio. Con il video precedente abbiamo scoperto che noi siamo l'incarnazione di Odino. Avanzate! Fate attenzione alle guardie sparse! Al villaggio e attendete il segnale. Per me non trovo Alfred, trovo il suo amichetto. Prendiamo il topo dalla casa del suo dio. Non so perché, ma è una cosa che me lo sento, che troviamo il suo Zerbino.
che non trovo Alfred. Alfred! Affrontami! E la mia torcia risparmierà il resto del Wessex! Pensavi che il mio re ti avrebbe dimenticato, Eivor? Quando la tua lama è sporca del sangue di Werra. Fatti da parte, Godwin. Io vengo per Alfred. Alfred è partito. E questa buona festa cristiana è una coppa di miele per attirare le vespe. Lui dov'è? A chiamare a sé gli alleati. Coloro che vogliono il Wessex sotto un unico dio. Non conquisterete l'Inghilterra con una banda di stupidi pagani senza dio. Ma io almeno non li lascerò qui a morire fuggendo come un sorcio tra i campi. Non puoi comprendere il mio incondizionato senso di lealtà. Il suo progetto per il mondo vale ben più della mia vita. Allora canta le tue litanie. Vieni, corvo. Fa del tuo peggio. Ah, sì. Spadone contro spadone? Dici così? Ti credi un grande guerriero, ma anch'io so graffiare. Non sai solo parlare! Qui c'è uno spadone gigante. Ah sì, eh? Anche se mi uccidi, Alfred sarà comunque salvo. La tua vita vale così poco! Dai, che ti uso le frecce. Riesco a prenderti. Dai, colpiscimi. Porca miseria. In nome dei santi. Nome dei santi. Miseria, ma non si vede niente con sto coso che fa. All'inferno! Porca miseria! È un posto chiuso. Con sta nube. Sconfitto, Godwin. Sconfitto? No, non credo. Io muoio, ma il mio re vivrà. Alfred ti ha usato, idiota. Lo ha fatto per ostacolarmi. E per cosa? Rimanderà solo l'inevitabile. Uccidimi allora,
cambia nulla. Perché tu sei qui, stanco e ansimante, lontano dal mio re, lontano dal suo trono. Quest'isola non sarà mai la tua casa, Eivor. Non la sottometterai con la violenza, né la conquisterai con la spavalderia. Noi sassoni rimarremo sempre saldi, spalla a spalla contro razziatori e tiranni che desiderano bramosi l'Inghilterra. Non va così. No, ti userò come tu hai usato me. Dopo qualche ora in compagnia dei miei uomini, ci porterai dal tuo re coniglio. No, non lo permetterò. Si è ucciso da solo. Immaginavo che succedesse. Me lo sentivo. Crollare a terra. Non hai speranze. Porca miseria. Tempo cosa? Avete fatto una brutta fine comunque. Ora siamo. Allora, quello più vicino è questo. Maledetti. Lutro, servi in battaglia con gli altri. Questi non vogliono arrendersi. E un lurido vigliacco si è barricato dietro quella. Andrò a prenderlo. Andiamo. Che casino. Fa entrare da lì. No!
Sì, ma fammi passare, su. Sopravvivrai! Vi pentirete del vostro sacrificio! Risparmiami, non sono una minaccia! Controllerò se Brother ha preso la guarnigione. Tempo di piagnucolare! Non ci riesco. Sento che l'oscurità sta calando su di me. Ho paura. Perdonami, Humbald. Dovevo essere più rapido. No. Sei stato... Humbald, ascoltami. Hai superato la battaglia di Bottomstone. Questo graffio non può sopraffarti. Ho tanto freddo. L'inverno è già arrivato. Ti riscalderai presto con danze e idromele, amico mio. Forse no, Eivor. Credo che presto siederò con mio padre. Sarà fiero di me? Ti prenderà in grembo e ti accoglierà commosso e ti dirà che non c'è uomo più fiero del proprio figlio. Sono felice di averti conosciuto, Eivor. Amico mio. Posso andare alla caserma? Non potevi fare più di ciò che hai fatto. L'amicizia controllerò se Brother ha preso la guarnigione. Anche Soma, abbiamo perso Soma.
e ci sostiene. Ma pensa. Senza tregua, forza! Apro la tua testa! Senti! Io ti fulmini! Soffri, canaglia! Aiutare gli altri. Sì. Dio ci protegge nel suo giorno sacro. Allora, dove sono? Quanti sono però? Sono in rotta! La città è nostra! Il Wessex cadrà! Jarl Guthrum, le nostre perdite sono molte, alcune gravi. Il re è fuggito! Il suo valletto è morto! La sconfitta li perseguiterà! E io sarò il loro signore prima che giunga la primavera! Guthrum, ascoltami! Soma è... è caduta! Soma... morta. Ora siede all'eterno banchetto. Nessuno ne è più degno.
Molti sono caduti per noi. Meritano la pace. Sei pronto a onorarli? Prima devo parlare con gli alleati. Devo parlare ai sopravvissuti. Sì, c'è proprio bisogno di parlare con i sopravvissuti. Ok, andiamo a parlare con i sopravvissuti. È finita, brother. Sei stato forte. L'ho visto, Eivor. Nel momento più nero, Rodir mi ha affiancato. E tutto è tornato come prima. Poi abbiamo vinto. E lui se n'è andato. Ci saranno altre battaglie. Sì. Ed è lì che mi troverai, Eivor. Tra la morte e il sangue. Con Rodir a scortarmi. Finché non sarò delle Valchirie. Mi hai dato più di quanto potessi mai chiederti. Come potrò ripagarti? Tienilo nei tuoi pensieri. Poiché se un uomo è celebrato per le sue gesta e cantato nelle saghe, non morirà mai. Pensi che arriverà un giorno in cui vincere non sarà abbastanza? Puoi sempre batterti con me se ci tieni a farti umiliare e a mangiare la polvere. Ti sconfiggerei con la mia sola presenza. Goditi la vittoria, Eivor, qualunque cosa ti porti. Solo i codardi credono di vivere per sempre. Ti ringrazio, Stowe. Sei venuto in mio aiuto, ma eri libero di non farlo. Eppure mi si spezza il cuore al pensiero di ciò che abbiamo fatto oggi. È stato giusto? Non lo so. Ma ora è finita. Se Alfred avesse vinto, Norreni e Sassoni non sarebbero mai stati amici. Hai scelto la pace. Devi esserne fiero. Vorrei esserlo. E forse con il tempo lo sarò. Sì. Erke. Ti vedo molto pensieroso. Stowe non l'ha presa bene. Sai quanto sia sensibile. Un uomo di fede e di saldi principi. Capisco il suo tormento. Sostenerti lo ha messo alla prova. Lo riporterò a Lunden. Forse là ritroverà un po' di conforto. Sei tu il suo conforto, Erke. Non la vostra città. Saprai assisterlo. Tua prima battaglia, Elurich. Ti sei battuto bene e con onore. È questa la gloria per voi danesi. Tenetevela. Ho visto morire Humboldt. L'ho visto spegnersi. Avrei potuto essere io. Da oggi non sarai lo stesso. E se ti accadrà, sarai forte. Ho perso troppo tempo a piagnucolare come un bambino. Ma ora non più, Eivor. Mai più. Liufvina. Dei... Non lo sapevo. Lui è... Taci. A che servono le parole, Eivor? Resta in silenzio. È morto per ogni giorno che mi è stato concesso con te. Per ogni tuo sospiro che mi sussurrava tenerezza. Io sono grata. Non avrò più le tue dita tra i capelli. Nelle tue braccia, intorno alla vita. I giorni si faranno freddi e sempre grigi. Addio, mio amato. Il mio cuore muore con te. Ciò che resta vivrà. Sei ferito, Tefter. Grazie, nient'altro.
Ho accolto il Signore nel mio cuore e Lui ha vegliato sulle mie umili ossa. Quanti sono caduti siedono al suo fianco. E che ne è dei miei amici pagani? Credevo nella dannazione per coloro che rifiutano la sua luce. Ma oggi abbiamo onorato una meravigliosa amicizia. Anche se il tuo Cristo predica la pace. Così faremo anche noi, cristiani e pagani fianco a fianco, senza persecuzioni. Il tuo Cristo ne sarebbe felice, credo. E anche la tua Freya. Egli verrà a giudicare i vivi e i morti. De Orlaf, Gedrich, avete un'aria solenne. Profanare una festa sacra, sangue e morte. Temo che Dio non mi perdonerà mai per questo. Se il tuo Dio fosse stato con Alfred, non avremmo vinto. Forse hai davvero compiuto il suo volere. Alfred è vivo. E io sono due volte suo nemico. Dammi un'altra battaglia e lo sarò tre volte. Ormai è indebolito, non è più una minaccia. Quella serpe potrebbe sorprenderti. L'espiazione è una via lunga e solitaria. E presto partirò per compiere i miei primi passi. Il tuo debito è pagato. Ti auguro di raggiungere la meta. Sì, era giusto parlare con tutti. Abbiamo avuto delle perdite. Il mio cuore è greve. In molti sono caduti per noi. Meritano la pace. Sei pronto a onorarli? Sì. Sì, non ho altro da dire. È giusto. È tempo che i nostri amici abbiano la loro ricompensa. Farai tu gli onori? Non avranno niente. Vivevano, ora non più. I loro corpi diventeranno cenere. La loro saga è finita. Questo tienilo per te. La vittoria è nostra. Ma il prezzo è stato alto. Jarl Soma, da sempre braccio destro di Guthrum. Lei rimarrà nei nostri ricordi da qui alla fine dei giorni. E Jorn, guerriero, marito e amico, ha compiuto un grande sacrificio. E ora lo ripago. E Humbald, dal cuore gentile che ora siede accanto a suo padre. Che il suo Dio lo accolga a braccia aperte. Che siano liberi di andare. I nostri amati, i nostri compagni caduti. Che presto giungano alla meta. Guthrum. Quando l'intendente è morto, provava conforto nel sapere che avrebbe visto Dio. Era stranamente in pace alla fine, come se non stesse morendo. Ci trasciniamo nei nostri anni, bramosi, avidi. Versiamo sangue, razziamo oro, e non ci basta.
Questa vita non ci basta. Non proveresti pace sapendo che c'è qualcosa oltre tutto questo? Né guerra, né valore, ma quiete e pace. Penso che la speranza nell'aldilà sia solo un riflesso dei rimpianti in questa vita. Tutto ciò che voglio ora è stare tra i miei amici. È ciò che conta. Alfred mi ha fatto giurare lealtà sulla croce del figlio del loro dio. Quanta fede aveva in essa. Una cosa semplice, disadorna. Mi bruciava tra le dita, come se l'avessero estratta dalle fiamme. Una sensazione strana e potente, ma fuggevole. Non l'avevo mai provata prima. Che cosa farai ora? Farò ciò che devo. L'Inghilterra è casa mia, Eivor. E farò tutto ciò che serve per restare. Dovrei tornare da Suomboro e dirle della sorte di Humbald. Meglio che lo sappia da me e non da un estraneo. Sì. Allora dobbiamo tornare dal nostro villaggio per avere un... Allora andiamo, ci vediamo là.